Però tu che ne sono? Elisa è mezzanotte Mezzanotte? Ho fame Andiamo Mi ha avanzato il couscous E adesso sono a dieta Se non mi sguidate anche voi Allora vi faccio delle palline proteiche Banana La schiaccio Sono solo Farò dei sogni che corro Magari sogno che corro Non so di me Un po' di miele Ci sta Pina butter Che ho sempre pensato che facesse ingrassare come baghini Da quando il nutrizionista me l'ha messo C'è Ho svoltato Ho svoltato per davvero Magari se ne andrebbe un po' meno Secondo lui Ma non ha scritto quanto Un velo Un velo Ho in stante robe Mischiamo sto piaccio buone super energizer E adesso il couscous Integrale Che figata C'è tutto qua Super fit E mezzanotte Bagno le mani Se no appiccica E faccio la mia pallina Buonissimo Profumo profumo Amusate Buonissimo E poi lo giro nel cacao Tipo tartufino Schiaffate in frigo Dopo palestra Snack Ne mangiate uno Io a mezzanotte Voi alle 5 Del pomeriggio La mattina Metà mattina Snack Porteico Muscle Muscle Raga Mi sognerete correndo E sognerete me che corro L'unico modo che avete per vedermi correre Al prossimo spuntino di mezzanotte Mamma che bontà Buonissimo No se si colpe no Buon latte Grazie.